Torna anche quest'anno Euterpe Mediterraneo in Musica, la rassegna concorso nazionale giunta alla 15ª edizione, riservata alle scuole medie a indirizzo musicale che nelle varie edizioni ha coinvolto più di 20.000 presenze. La manifestazione più apprezzata a livello nazionale quest'anno ospiterà l'orchestra scolastica della regione siciliana, composta da ben 130 giovani talenti provenienti da tutte le province siciliane, che con un grandioso concerto farà da cornice alla cerimonia di premiazione. Come al solito si svolgerà ad Agrigento, nella splendida cornice della Valle dei Templi, ai piedi del Tempio di Giunone, dall'8 al 12 maggio, e vedrà alternarsi sul palco ben 16 istituti scolastici e molti alunni che parteciperanno come solisti o piccoli gruppi provenienti da varie province siciliane, mentre ormai consolidata la presenza di scuole che arrivano anche da altre regioni d'Italia. La rassegna Euterpe Mediterraneo in Musica si concluderà con la cerimonia di premiazione il 12 maggio alle ore 17 presso la Valle dei Templi, dove verranno assegnati tra gli altri alcuni premi che con giudizio motivato intendono valorizzare alcuni specifici approcci e scelte di natura didattico-educative: migliore esecuzione, brano trattato del repertorio classico, migliore arrangiamento, composizione originale per orchestra, migliore esecuzione orchestrale. Premio Valle dei Tempi per progetto musicale interdisciplinare, migliore solista alunno della SMIM, a cui andrà una borsa di studio e altri riconoscimenti di particolare merito. La manifestazione è organizzata e promossa dagli studi comprensivi Garibaldi di Realmonte, dai docenti di strumenti musicali e componenti del comitato tecnico Stefano Tesei e Anna Maria van der Poel, dall'ente parco archeologico Valle dei Templi diretto dall'architetto Giuseppe Parello.